Ciao a voi spettatori! Buona festa della mamma! Lo sai, a colazione niente più schifezze. Le ha portate papà! Lui rimanda anche a scuola senza mutande. Sandy è una mamma single. È un ex che si è appena risposato con una dodicenne. Twittami se vuoi notizie dei ragazzi. Ha detto così, twittami. Che diceva prima di quella bambina e del suo ex marito? Capirò meglio la sua età quando l'acne le sarà sparito. Bradley è un super mammo. Ci puoi pensare tu alla spesa? Che ci serve? Succo di frutta, uova e gli assorbenti. Cosa serve? Assorbenti. Scrivo solo A, me lo ricordo. Controllo prezzo per gli assorbenti biologici. Non serve. Figlia. Due veramente. Stessa barca, due maschi. È stato un piacere Sandy con due figli maschi. Sì. Jessie non vede mai sua madre. Ciao! Ci conosciamo noi due. Non mi sembri invecchiata molto. Grazie. Avanti, la porta è aperta. Sorpresa! Sono stata adottata. Non lo sai? Devi trovare tua madre. A chi va la dedica? A tua figlia. Ma arriverà il giorno... Solo 16 anni, ho anche una mia vita! Aspetta, dove vai? In cui ognuno di loro... Qualunque problema ci possa essere. Sei sempre mia madre. Scoprirà qualcosa di nuovo. Siamo ciò che il mondo pensa che siamo. Decidiamo noi chi siamo, cosa vogliamo e chi vogliamo conoscere. Out on the verge of the rest of our lives tonight. Out on the verge of the rest of our lives. Mother's Day. Addポitt mesmo. Orobarà a casa verde. Orobarà a casa verde. Coopriri. Orobarà a casa verde. Stell... Grazie.